Ho reagito, sì, è stato un istinto di sopravvivenza. L'irruzione in villa, armati e a volto coperto, la reazione del padrone di casa, le botte, il sangue, i banditi che se ne vanno e uno di loro, con addosso ancora gran parte della refurtiva, fermato e arrestato dai carabinieri poche ore dopo. È la sequenza della drammatica rapina messa a segno intorno alle 21 da 3 banditi in via Pederiva, zona Padeana, Pieve di Soligo, nell'abitazione del dentista Alessandro Bubola, 59 anni, e della moglie Rossella Tramet, che si trovavano insieme ai 2 figli minori di 16 e 20 anni. 3 persone armate, erano tutti vestiti di nero, molto aggressivi, chiaramente sotto Molto aggressivi, sì. Abbiamo temuto che si la nostra trattasse. incolumità. Sì, perché non erano dei professionisti, probabilmente erano dei balordi e hanno usato molta violenza. Erano Malgrado sicuramente io sotto l'effetto di di sostanze sostanze stupefacenti, sì. probabilmente. I nostri figli sono rimasti traumatizzati, sì. Bubola racconta di aver aperto la porta senza timori, spesso a suonare sono i vicini che gli riportano il cagnolino che si allontana da casa, tanto più dice che non l'aveva neppure sentito abbaiare, e invece a farsi avanti sono 3 giovanissimi armati di coltello e pistola col volto coperto da caschi neri. È stata una scena che sembrava un film, Sì, proprio ecco, ci veramente siamo un film. sentiti dentro la scena di un film. Quelle cose che uno siamo purtroppo assuefatti a questa violenza che ci sembra sempre virtuale. Poi quando ci si presenta fisicamente addosso ci si rende conto che è la realtà. La colluttazione, le botte, le minacce, la consegna di quanto c'era in cassaforte, 15.000 euro e alcuni preziosi, tutto in una decina di minuti. Poi l'arrivo dei carabinieri con pattuglie concentrate in tutto il territorio del quartiere del Piave e con Bubola accompagnato in pronto soccorso, dove ha trascorso la notte in osservazione ed è stato sottoposto a un TAC. Noi siamo rimasti fuori casa per 2 ore e mezza buone, non ci hanno più lasciato entrare perché c'era Stavano molto facendo materiale. i rilievi anche perché c'è stato Sì, molto sangue. E quindi, sì, sì. sì, questo è stato un po' terrificante, cioè sembrava la scena di un crimine proprio. Stesse modalità della rapina alla famiglia Doimo del 19 marzo del 2025 a Refrontolo, e infatti l'arrestato è un membro della stessa banda a piede libero perché per quel fatto era stato solamente denunciato essendo al momento della commissione del reato minorenne. Si tratta di un 18enne di Tovena intercettato in auto alle 3:30 del mattino in via San Giacomo a Follina, con sé un coltello da cucina, volto tumefatto e nascosti nei pantaloni 14.000 euro. Ora si trova in carcere con l'accusa di rapina aggravata in concorso con ignoti. Su un altro ragazzo in auto con lui e solamente fermato sono in corso accertamenti. Quello che è più difficile adesso è l'aspetto Psicologico. psicologico, perché